Sono adesso una fiamma, piccola e testata, rasa dal vento. Mi urta l'irriverenza di una pace sporca, il suono incapace di una voce morta, la nostalgia, il rimando e anche il futuro, disegnato su brogliacci a quadretti. La mia bruciante piccolezza fra i visi del sabato mattina a far la spesa, la luminosa bellezza dell'imperfetto, il culo grosso, i graffi sulle mani, l'appartenenza a un mondo di basse verticali. Penso a quanta forza c'è nella spinta di invisibili micropanificazioni piantate giù nella terra sotto il pesante passaggio di pochi. E come inghiottirebbe i pochi lo squarcio, se volesse, questa china sostanza, riposarsi un poco, un minuto. Sottrazioni. Aria umida e l'odore dai camini non sale a fingere di disperdersi nel nulla. 10 metri sopra le case è già cielo, come nel disegno dei bambini, una riga azzurra che è confine, distanza. Poi ci penseranno i venti e l'idea di infinito per noi, salvi nel finito. La sottrazione è un'irrinunciabile amnistia. Ispirare così a lungo e sgonfiare l'intera bolla, assicurarsi il ritaglio di un tempo nel vuoto inaccettabile. E tutto l'avvenire, come un branco di pesci in un rivolo asciugato, contrarsi negli spasmi, aspettando una galassia a ricomporsi, un nuovo sistema solare, la misericordia degli equilibri astrali. Anche stamattina il cane mi morde le ciabatte, mentre premo la polvere di caffè nel filtro. Potrei con un movimento repentino togliergli la preda, sentirlo guaire, mentre si nasconde nell'angolo vicino alla finestra. Devo farmi la barba, fare scorrere l'acqua, fingere di essere consapevole. Il mio cane guarda col muso inclinato, si concede il tempo di amarmi per ciò che posso dare. Un biscotto, una carezza o un calcio nel sedere. Vede l'intero delle mie sottrazioni. C'è nell'aria un odore di ritorni, ma a pezzi, a strati, a piccole rinunce. Come quando ad annusare come un cane l'andare alterna indifferentemente cibo e scarti. C'è stato, passò, qualcuno ha già pisciato sul tronco, sul muretto, ombre morenti. La storia è rimescolata, franta. Riviverla o inventarla è ipotesi, ma volontariamente. Distrattamente normale o cronaca locale. So di aver letto stamattina nel volo immensamente impertinente del giornale che la madre ha ucciso la bambina. Ne ha fatto un mucchio di carmina bianca, che il rosso si è perduto in un istante. Siamo sgomenti lungo i cappuccini, lacrime impastano la pausa del caffè, si sparla, si grida. Una sommaria mandria di condanne rimpolpa la giornata di parole, di verità, prendendo una distanza, suggerendo chi, dove, pertanto, quando e come. «9 novembre 1989. Hai gioito, io con te anche, nell'ombra svanita, d'altezza che parve insormontabile, qualche metro di Malta infinito, disgregato in pietre da museo, memoria. Abbracciamoci, sporchi di polvere, di silenzi, diversamente fratelli, aspettati come bestie affamate in recinti, amati improvvisamente, di baci doloranti, di occhi guariti, di mani ancora ferite. Fare festa, ma nei calcinacci, morente la deviazione illiberale, l'ingannevole nominazione, e morente anche da altezze incomprensibili, dallo scranno finito di piccoli dei, fra polvere e gioia, consapevolmente, qualcosa che non c'entrava in niente, spinta fra le pietre cadute, un'idea, passaggio cantente delle nocche ossute sulla superficie granulosa della parete, e sparge sottili lingue di pelle dal rosa al rosso. L'amore passa distrattamente, aggredito dalle ombre e luci fra le lamelle delle veneziane. C'è un lamento ondulato, l'allarme di un'abitazione al piano attico. Scivola nella strombatura delle scale, aumentando l'altezza dei gradini. Non ci abita nessuno. Qualche sera il rumore dei tacchi, a volte lo stridio delle ceramiche ad impilarsi. Il corpo risponde con contrazioni, qualche inesattezza nei ritmi. Le iridi invece si dilatano nel ricercare le tracce. Il sorriso sul volto è angolare, gemono i cardini delle parole sull'uscio. Capire e cogliere l'istante nel quale la somiglianza spiega il percorso, illuminarsi, prima di una caduta asciutta nel provviscolo, nella foschia di uno sguardo destinato, come la morte improvvisa del tabaccaio. Mai fumato, faceva 5 chilometri a piedi tutti i giorni dal negozio alla famiglia. Raccolti tutti i dolori procurati senza consapevolezza, inghiottite le colpe manifeste di essere vivo, di essere parziale, di essere eternamente inesistente, esistito per essere annullato. Il sospetto. C'è nel verdognolo, nel giallino, nell'alone ciò che resta di un passaggio veloce. Un oggetto scagliato, la scia immaginaria, la rifrazione di energie colte dall'imperfetto, l'imperfezione immaginifica dell'occhio molecolare, deforme traduzione per infiniti idiomi. Alla signora dell'ammezzato è sufficiente un delirio radio-televisivo, l'uso nucleare della menzogna, nemmeno la necessità del pensiero doppio, nemmeno. Succhia la polvere col suo macchinario vorace, assorbe inghiotte, polvere di cemento, sassi d'asfalto, cellule d'epidermide, ragni, capelli. Illusa necessità di essere incorrotti, estranei, soli, privati del perdono. Acciambellarsi come un gatto sui cuscini di una dormeuse, sul del breve distacco dalla terra, tesa parallelamente, collocarsi nell'ingannevole per pingere via da sé, né oltre né alle spalle, la responsabilità di essere brevi. 3 figli nell'appartamento del secondo piano, 3 misteri generati dall'assurdo desiderio di occupare il tempo improprio, 6 gambe nuove a calpestare, a correre, a saltellare, inutili, quanto immensamente necessari, corpicini infinitamente infiniti, la creazione incessante del parziale. Eppure lì, la defragrante compromissione della piccolezza, il dovere di credersi superbamente rinnovati, la consegna del replicante inaspettatamente. Silenzio. Qualche schiocco solitario, il linguaggio dei legni, dei giunti, la terra che si assesta, improvviso ricordare che tutto è in movimento, tutto è in divenire, anche la terra, anche i muri. Al terzo piano, un poeta diserba i campi, avvelena la lingua, la strozza, estirpando scopre l'orizzonte, immenso è sempre essenziale. Parla a un Dio parallelo, alla moltitudine evanescente che popola il deserto. Il poeta sa cosa stracciare, nutre di spazi nulli, di silenzi, e non sa se la magrezza riempie i vuoti, o il vuoto mastica la sua temuta impotenza.